Solo il diavolo e una donna capricciosa potevano pensare di costruire una città in mezzo alle paludi e alle acque stagnanti. Edificata sul fango, Oristano vi rimase incagliata come una nave per 1000 anni. Vi rimase immobile, prigioniera delle acque, come un'isola nell'isola della Sardegna. Ogni giorno, al tramonto, il velo della malaria si alzava dalle acque morte e la stringeva in un assedio invisibile. Malgrado l'assedio della malaria, Oristano visse una storia intensa. I suoi abitanti, tutti contadini, pastori, pescatori, dovettero difendere per 400 anni la loro indipendenza contro tutti gli invasori d'oltremare che volevano conquistare la città degli stagni. Così Oristano si riempì di gloria, ma consumò ogni ricchezza e per difendersi si chiuse ancor più in se stessa. Era a 10 chilometri dal mare, ma non ebbe porto. Era al centro della Sardegna, ma non tentò mai di imporvi il suo dominio. Era nel mezzo di una fertile pianura, ma era scarsa di campi. Coltivava soltanto quel poco che i cittadini consumavano: grano, uva e ulivi. L'assedio della malaria costringeva i cittadini a vivere in città, ad alzarsi all'alba per raggiungere i campi, le vigne, i pascoli. Li obbligava a lavorare la terra furtivamente. All'imbrunire, prima che le zanzare uscissero dai loro nascondigli, gli uomini dovevano ritirarsi come in un eterno coprifuoco. Oristano arrivò così al XX secolo, ancora chiusa come un comune medievale, isolata, ignorata dal passare del tempo. Era un luogo dove veramente non succedeva nulla. Ma un giorno, finalmente, successe qualcosa di molto importante. Fu una cosa che è ricordata ancora oggi da una stampigliatura che si ripete su quasi tutti i muri della città e porta la data 1948, oppure 1950. Sono date storiche, perché segnano una specie di seconda fondazione di Oristano, una fondazione non meno prodigiosa della prima, di quella che la leggenda ci ha raccontato. Questa volta il prodigio non fu opera del diavolo, ma di qualcosa di molto più familiare, del diclorodifenil tricloroetano, ovvero del casalingo DDT. Avvenne che la malaria fu sconfitta in tutta l'isola, oltre che ad Oristano. In quei 2 anni, infatti, fu condotta a termine una colossale disinfestazione antimalarica che coprì ogni centimetro quadrato del territorio oristanese. L'operazione DDT fu condotta dall'Istituto Rockefeller di New York con la tattica e la strategia di un'autentica azione militare. Tutti gli oristanesi, come ai tempi in cui lottavano contro gli invasori aragonesi, furono mobilitati per questa guerra chimica contro un nemico invisibile.
Nel giro di 2 anni la malaria era scomparsa, cancellata dalla terra e dalla storia di Oristano.